Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavad Gita as it is, chapter 17, the divisions of faith, text 2. Srimad Bhagavad Gita così com'è, capitolo 17, le divisioni della fede, verso numero 2. Shri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Uvacha. Trividha Trividha Bhavati Shraddha Dehina Sa Swabhavaja Sattiki Sattviki Rajasi Chaiva Tamasi Cheti Tang Shrinu. Shri Bhagavan Uvacha. Trividha Bhavati Shraddha Dehinang Sa Swabhavaja Sattiki Rajasi Chaiva Tamasi Cheti Tang Shrinu. Trividha Bhavati Shraddha Dehinang Sa Sabhavaja Sattiki Rajasi Chaiva Tamasi Cheti Tang Shrinu. Trividha Bhavati Shraddha Dehinang Sa Sabhavaja Sattiki Rajasi Chaiva Tamasi Cheti Tang Shrinu. Shri Bhagavan Uvacha. Ida Bhavati Shraddha Sasvabhavaja Satviki Rajasi Deva Tamasi Cheti Tam. Shri Bhagavan Uvacha. Mataji. Dehinam sa svabhavaja
Tattviki rajasi chaiva tamasi chetitam. Sri Bhagavan Uvacha, Shri Bhagavan Uvacha. the Supreme Personality of Godhead said, Trividha, Trivida, of three kinds, three kinds. Di tre tipi. Dio la persona suprema disse, di tre tipi, Bhavati becomes diventa Shraddha, the faith, la fede, Dehinam, of the embodied, dell'essere incarnato, Sa, that, che Sabhavaja, according to his mode of material nature. secondo il guna che lo influenza. Sattiki, Sattva, in the mode of goodness. la virtù, Rajasi, rajasi, in the mode of passion. la passione, Cha, also. anche, Eva, certainly. certamente, Tamasi, tamasi, in the mode of ignorance. l'ignoranza, Cha, and. e Iti, thus. così, Tam, that. ciò, Shrinu, hear from me. ascolta da me. Translation by His Divine Grace, Srila. The Supreme Personality of Godhead said, according to the modes of nature acquired by the embodied soul, one's faith can be three kinds: in ignorance, in passion, in goodness, in passion, or in ignorance. Now hear about this. Traduzione di Sua Divina Grazia Srila Prabhupada. Dio, la persona suprema, disse, secondo l'influenza materiale che l'essere incarnato subisce, la sua fede può appartenere alla virtù, alla passione o all'ignoranza. Ora ascolta ciò che ho da dirti a questo proposito. Purport by Srila Prabhupada. Those who know the rules and regulations of the scriptures, but out of laziness or indolence, give up following these rules and regulations, are governed by the modes of material nature. According to their previous activities in the mode of goodness, passion, and ignorance, they acquire a nature which is specific quality. The association of the living entity with the different modes of nature has been going on perpetually. Since the living entity is in contact with the material nature, he acquires different types of mentality according to his association with the material modes. But this nature can be changed if one associates with a bona fide spiritual master and abides by his rules and scriptures. Gradually, one can change his position from ignorance to goodness or from passion to goodness. The conclusion is that blind faith in a particular mode of nature cannot help a person become elevated to the perfectional stage. One has to consider things carefully with intelligence in the association of a bona fide spiritual master. Thus one can change his position to a higher mode of nature. Spiegazione di Srila Prabhupada.
Le persone che per pigrizia o per indolenza cessano di seguire i principi regolatori enunciati nelle scritture pur conoscendoli, cadono sotto il dominio delle tre influenze della natura materiale. Secondo le loro attività precedenti, improntate alla virtù, alla passione o all'ignoranza, essi acquisiscono una particolare indole. Fin dal primo istante in cui entra in contatto con la natura materiale, l'essere vivente non smette mai di confrontarsi con i guna ed eredita, secondo il loro specifico influsso, una particolare mentalità. Tuttavia, gli sarà possibile modificarla se avvicina a un maestro spirituale autentico e vive secondo i suoi insegnamenti e i precetti delle scritture. Potrà allora passare gradualmente dall'ignoranza o dalla passione alla virtù. In conclusione, una fede cieca, chiusa nella sfera di un particolare guna, non è di alcun aiuto a chi vuole elevarsi alla perfezione dell'esistenza. Occorre sempre considerare le cose con attenzione e intelligenza alla presenza di un maestro spirituale autentico. Questo è l'unico modo di progredire verso un guna più elevato. Om Ajnanatimirandhasya Jnananjana Shalaka Chakshurunmilitam Jena Tasmai Nama Om Vishnupadaya Krishna Prishtaya Srimate Bhaktivedanta Namaste Saraswati Devi Nirvishesha. Yeah. So Arjun asked Krishna in the previous. Arjun asked Krishna, "O Krishna, what is the situation of those who do not follow the principles of scripture, worship according to their own imagination, in goodness?" Verso precedente, Arjuna aveva chiesto a Krishna: "O Krishna, qual è la situazione di coloro che non seguono i principi delle scritture, ma si dedicano a un culto di loro invenzione? Sono nella virtù, nella passione o nell'ignoranza?" So we see people develop different kinds of worship, spiritual involvement, without scriptural guidance. Vediamo che molte persone sviluppano un certo tipo di fede, di adorazione, di coinvolgimento spirituale senza la guida di scritture autentiche. We see from time to time develop different types of so-called spiritual. Vediamo come di tanto in tanto sviluppano certe cosiddette attività spirituali. Now we are seeing all over the world yoga has become very popular. Adesso vediamo in tutto il mondo che lo yoga è diventato molto popolare. It has become so popular that even the governments are promoting it. Così popolare che anche i governi lo promuovono. Now if we look at it, this yoga, the way it's going on, is not the scriptural instruction. Se guardiamo il modo in cui si sta sviluppando e diffondendo lo yoga, possiamo notare che non è il modo che viene enunciato nelle scritture. In Bhagavad Gita, Krishna mentioned about how to practice yoga. Nella Bhagavad Gita Krishna parla del vero yoga. Like first consideration, one has to go to a secluded place. Prima considerazione, uno deve andare in un luogo appartato, isolato. And there he has to undergo all kinds of rules and regulations. E lì deve seguire tutte le varie regole e le varie regolazioni. But what is going on in the name of yoga is nothing near. Ma quello che va avanti oggi nel nome dello yoga non è niente di tutto ciò. In big cities, in the middle of the city, where there are so many noise, and they are coming after their office
to sit and practice yoga. Vediamo in queste grandi città, con questo rumore di traffico, dopo essere stati tutto il giorno in ufficio, vanno a fare yoga e si siedono per meditare. Then most really right after yoga practice they're going to a bar to drink alcohol. E il più delle volte, dopo la pratica di yoga, vanno al bar a prendersi un po' di alcol. So these are the activities. Questo è ciò che sta andando avanti. Even those so-called spiritualists, the impersonalists, Anche i cosiddetti spiritualisti, gli impersonalisti, Mayavadis, they think that they are actively involved in spiritual activity. i Mayavadi pensano di essere attivamente dentro le attività spirituali. But that is not the scriptural way. Quello non è il modo autorizzato dalle scritture. In Bhagavad Gita, Krishna is clearly saying, Abhyakta higati. Impersonalism only leads to suffering. Nella Bhagavad Gita Krishna dice chiaramente che l'impersonalismo ci conduce alla sofferenza. Krishna didn't prescribe these activities. Krishna non ha prescritto queste attività. So these are Shastra Vidhimutrija. Rejecting the scriptural injunctions, they are developing some concocted ideas and they are practicing. Questo significa rigettare le ingiunzioni delle scritture, sviluppare le proprie idee frutto della speculazione mentale. So there are various types of activities like that go on. Quindi così tante attività del genere stanno andando avanti. So in response to that answer, in response to that question, Krishna is answering that there are three types of modes, three modes of material nature. In risposta alla domanda di Arjuna, Krishna risponde che ci sono 3 tipi di influenze della natura materiale. And when they develop this kind of concocted ideas, they practice it according to their modes. E quando sviluppano queste idee basate sulla speculazione, allora lo fanno in base a queste 3 influenze. And those activities generally lead to suffering. E generalmente tali attività conducono alla sofferenza. That Krishna is telling in Bhagavad Gita that those who are in the mode of passion and ignorance, tada rajastamo bhava, kama lobha dayascha. The low mode of ignorance and passion leads to lust, greed, anger, etc. Krishna afferma nella Bhagavad Gita, No, I'm sorry, not Bhagavad, Srimad Bhagavatam, che l'influenza della passione e dell'ignoranza conducono alla lussuria, alla rabbia, alla collera, così via. So that is the condition of the living entities in the material nature. Questa è la condizione degli esseri viventi nella natura materiale. Material nature has been endowed with 3 modes. La natura materiale è caratterizzata da 3 influenze. Daivi hesha gunamayi. Daivi maya, this material nature, Krishna's external energy, maya, mahamaya, is endowed with gunamayi, gunas. And there are 3 gunas, 3 modes. L'energia esterna di Krishna, Daivi Maya, è stata concepita con 3 influenze della natura. And material nature is endowed with 3 modes, and living entities in the material nature function in those 3 modes. E gli esseri viventi agiscono in accordo a queste 3 influenze della natura. According to the modes, people act. In accordo all'influenza, le persone agiscono. A person who is influenced by the mode of ignorance, he'll act in a certain way. Chi è influenzato dall'ignoranza agirà in un certo modo. One who is in the mode of passion, he'll act in some other way. Quando una persona è influenzata dalla passione agirà in un altro modo. And one who is in the mode of goodness, he'll act in another way. Chi è sotto la virtù agirà in un altro modo ancora. So this is how different people, being influenced by different modes, act in different. In questo modo, diverse persone influenzate da diversi guna agiscono in modo diverso. Actually, that is the condition of every living entity in the material. Questa è la condizione di ogni essere vivente nella natura materiale. Prakrite kriyamanani gunai karmani sarva.
Prakriti, in the material nature, every living entity is subjected to guna and karma. Nella natura materiale tutti gli esseri viventi sono influenzati, soggetti a guna e karma. This is how things are happening in the material. Different people are acting in different modes, and accordingly they're generating the reactions. È così che succede. Persone differenti agiscono in modo differente e in questo modo creano le reazioni delle loro And azioni. they're getting the results of their actions. E prendono le reazioni delle loro azioni. Everybody is subjected to the reactions of his action. Ognuno è soggetto alle reazioni delle proprie azioni. So, uddham gachanti sattastha. Those who are acting in the mode of goodness, they get urdham, go to higher situation. Chi è influenzato dalla virtù si eleva verso una natura più elevata. Madhye tishtati rajasa. Those who are in the mode of passion, they situate in the middle. Chi si trova sotto l'influenza della passione rimane a metà. And jaganna guna vrittisa adho gachanti tamasa. Those who are affected by disgusting influence of the mode of ignorance, they go down. Chi è affetto dalla disgustosa influenza dell'ignoranza si degrada. So that's what is happening in the material. Questo è ciò che accade nella natura materiale. The example of the modes of material nature, how people become affected by the modes. L'esempio di come le persone sono influenzate da differenti guna. Say a person is crossing the road and all of a sudden a bicycle comes and hits him. Supponiamo che una persona stia attraversando la strada e una bicicletta lo prenda, lo investa. So being hit, one person will start to cry. E quindi quando quando si scontra con la bicicletta inizia a piangere. Oh, he hit me, starts to cry. Fatto male, inizia a piangere. Now another person, when he is hit by the cycle, he gets up and starts to beat up the cyclist. Un'altra persona che viene investita da questa bicicletta si alza e comincia a picchiare e a darle di santa ragione a chi lo ha investito. And another person hit by the cycle, he just gets up, brushes the dust. He says, "Don't worry, it's my fault." E l'altra persona che viene investita si guarda un attimo, si pulisce un po' di polvere e dice: "Ah, non ti preoccupare, era colpa mia." So the one who being hit by the cycle started to cry, he is in the mode of ignorance. Quello che ha iniziato a piangere dopo essere stato investito è sotto l'ignoranza. The person who got up and started to beat up the cyclist is in the mode of passion. La persona che si è alzata e ha iniziato a picchiare il ciclista è nell'influenza della passione. And the person who just told the cyclist, "Don't worry, it's not your fault. I should have checked before you came." E la persona che ha detto al ciclista: "Non ti preoccupare, non è un tuo errore, avrei dovuto controllare io prima di attraversare." In which mode he is? Quale influenza si trova? Goodness. So, so this is how we see, this is just an example. The same action makes different people react in different ways. È solo un esempio per far capire come la stessa azione faccia reagire le persone in modo diverso. Right? How those actions differ? Because of the influence of different modes in them. Che Why do people act in different ways? Because of the influence of different modes. Perché le persone agiscono in un certo modo perché sono influenzate dai guna differenti. So this is how living entities in the material nature are affected by the modes. They act in different modes and they get different reactions. In questo modo gli esseri viventi sono influenzati da guna differenti e agiscono quindi in base a questi guna. Now generally everyone cycles between passion and ignorance. Generalmente tutti tendono a entrare in un ciclo di passione e ignoranza. For example,
A person works very hard Per throughout esempio, the day. una persona durante il giorno lavora molto duramente. In which mode he works so hard? In quale influenza si trova? Very good. Passione. Passion. And then at night he becomes tired and falls asleep. E di notte era molto stanco e si addormenta. In which mode did he fall asleep? Sotto che influenza si addormenta? Did I hear goodness? Ignoranza. In which mode did he fall asleep? Ignorance. Then in the morning he gets up. What does he do? Again goes to work hard. E al mattino si sveglia e cosa fa? Di nuovo inizia con un duro lavoro. So generally it is going on. Just passion, ignorance, passion, passion. Generalmente si passa dalla passione all'ignoranza, dalla passione all'ignoranza. But those who are situated in knowledge, they transcend the mode of passion and come to the mode of goodness. Ma coloro che sono guidati dalla conoscenza trascendono l'influenza della passione e dell'ignoranza. But in the material nature there is no pure goodness. Ma nella, Material goodness is tinged with passion and ignorance. ma nella natura materiale non c'è la virtù pura, perché è sempre contaminata dalla passione e dall'ignoranza. So here Krishna is pointing out, to be properly situated in goodness, that means to be properly situated in pure goodness, one needs the guidance of a bona fide spiritual master. E qui Krishna lo puntualizza: per essere situati nella pura virtù, una persona deve avere la guida di un maestro spirituale autentico. Yeah, what does the bona fide spiritual master tell? Cosa dice un maestro spirituale autentico? Act in Krishna consciousness. Agisci in coscienza di Krishna. Meaning act for Krishna. Agisci per Krishna. Meaning lead your life with Krishna in the center. Nel senso che fai che la tua vita sia centrata su Krishna. So when one does that, he becomes situated in goodness. Quando uno fa questo è situato nella virtù. And then only he transcends the mode of passion and ignorance. E solo allora trascende la passione e l'ignoranza. So this actually takes us to another consideration, that we can function in two different platforms. Questo ci porta a un'altra considerazione, che noi possiamo agire su due diverse piattaforme. What are these two different platforms? Bodily platform or Krishna? Quali sono queste due piattaforme? La piattaforma corporea o la piattaforma della coscienza di Krishna? When I put myself in the center, that is material. When I put Krishna in the center, spiritual. Quando io pongo me stesso al centro, questo significa materiale. Quando metto Krishna al centro, significa spirituale. So this way we can see what's the distance between material nature and spiritual nature. Quindi possiamo vedere qual è la distanza che separa la natura materiale dalla natura spirituale. What's the distance? Very good. Me. Io e Krishna. If it's me, it's material. If it's Krishna, it's spiritual. Se sono io è materiale, se è Krishna è spirituale. So this is what Krishna is telling us. Questo è ciò che Krishna ci dice. This is what a bona fide spiritual master teaches us. Questo è ciò che un vero maestro spirituale ci insegna. The bona fide spiritual master shows the way to lead the life of Krishna in the center. Maestro spirituale autentico mostra il cammino per vivere una vita cosciente di Krishna. Otherwise, we'll be dwelling in the material nature, being subjected to mode of passion and Altrimenti rimarremo a lottare nella natura materiale, soggetti alla passione e all'ignoranza. And there is some goodness, but those goodnesses are also affected by passion. E c'è un po' di virtù, ma è comunque sia influenzata dalla passione e dall'ignoranza. Say for example, in the mode of goodness one leaves home, goes to Himalayas,
and spends time there. But for how long does he last there? Supponiamo nel guna della virtù uno lascia la casa, va sull'Himalaya, trascorre del tempo lì, ma quanto resisterà? Then they come back Poi and to- start their business. e poi tornano indietro e iniziano la loro carriera, il loro business. Like it's happening, so many so-called Babas and so-called this, that. They're doing their business. Così tanti baba, cosiddetti baba, iniziano il loro business. Or at the most, they come down, open some hospital, do some other benevolent social activity. O al massimo tornano alla loro città, aprono un ospedale, fanno qualche attività di beneficenza. On the other hand, when Prabhupada came, what did he do? E dall'altro canto, quando Prabhupada è venuto, cosa ha fatto? Actually, when Prabhupada went to America, at that time many Babas and Yogis and Bhagavans went to America. In realtà quando Srila Prabhupada è andato in America, insieme a lui tanti altri yogi, baba, sono andati in America. And they all were actually starting their own business. E loro iniziavano il loro business lì. They went and got some money, started something, but did not really benefit people. Loro andavano, guadagnavano del denaro, iniziavano a fare qualcosa, ma non davano vero beneficio alle persone. They were simply giving them how to lead a better bodily existence. Ma insegnavano semplicemente loro a come vivere una migliore esistenza sulla piattaforma corporea. They were showing yoga, meditation, transcendental meditation, this meditation, that meditation. But that was all to promote their physical well-being. You Insegnavano, practice meditation, you will have a healthy body. promuovevano lo yoga, la meditazione trascendentale, questo tipo, quell'altro tipo, ma in realtà si trattava solo di meditazione che aiuta a stare meglio fisicamente. Practice meditation, you'll have a peace of mind. E otterrai la pace della mente. Nowadays it's a very common thing. Practice meditation to become free from anxiety, stress. Oggigiorno è molto comune. Pratica la meditazione per liberarti dall'ansia e dalla sofferenza. But when Prabhupada came, what did he say? Quando Prabhupada è venuto, cosa dice? Did Prabhupada ever say that you'll have this practice, chant Hare Krishna and you'll have a healthy body? Did Prabhupada come and say, chant Hare Krishna and you'll have a peace of mind? Ha mai detto Prabhupada che cantare Krishna e avrai un corpo in salute, oppure cantare Krishna e otterrai la pace della mente? No. Prabhupada said, chant Hare Krishna, render devotional service for your spiritual well-being. No, diceva canta Hare Krishna per il tuo progresso spirituale. Get out of this miserable material world, material existence, and go back to Godhead. Esci da questa esistenza materiale condizionata e torna a casa a Dio. And what was Prabhupada's response to all these kinds of, whenever people came, what did Prabhupada say? Do it for Krishna. E cosa diceva Srila Prabhupada a tutte le persone che venivano e gli chiedevano? Lui diceva fallo per Krishna. Some communists came and asked Prabhupada, what do you think of communism? Un comunista è venuto e ha chiesto a Prabhupada cosa pensi del comunismo. Prabhupada said, if it is Krishna-centered, it's good. E Prabhupada ha risposto se è centrato su Krishna va bene. So that is the difference between a bona fide spiritual master and a nonsense spiritual master. Questa è la differenza tra un maestro spirituale autentico e un maestro spirituale senza senso. A bona fide spiritual master pulls us out of these clutches of mind Un vero maestro spirituale ci tira fuori dalle and situates us dalla breccia di mai. in pure spiritual platform. Ci aiuta a situarci nella pura piattaforma spirituale. The point Prabhupada is making here that unless and until one comes out of, until one comes across a bona fide spiritual master and accepts his teachings, there is no way one can get out of this influence of the modes of material.
Il punto che sta facendo qui Srila Prabhupada è che finché una persona non incontra un vero maestro spirituale non riuscirà a venire fuori da questa influenza della natura materiale. One verse from Bhagavad Gita actually making this point very clearly. Un verso della Bhagavad Gita chiarifica questo punto. Daivi hesha gunamai mama maya durattaya. Mama maya. It's my illusory energy. La mia energia illusoria. And durattaya, it's impossible to get out. È impossibile superarla. But what's the next line? Mame vaje prapaddante mayame tantarante. It's impossible to surmount, but when one surrenders unto me, he becomes free from the influence of mind. È impossibile superare l'influenza della natura materiale, ma quando uno si abbandona a me, allora riesce a superarla. Like it's impossible to swim across an ocean. Come dire, è impossibile nuotare per attraversare l'oceano. But when you sit in a plane, very easily you go across the ocean. Ma quando sei seduto su un aeroplano, così molto facilmente lo superi. In one way it's impossible, but in another way, there is a way which is very easy. Da un certo punto di vista è impossibile, ma da un altro punto di vista è molto facile. So that is Krishna consciousness. Questa è la coscienza di Krishna. Just surrender unto Krishna. What does the bona fide spiritual master say? Semplicemente abbandonati a Krishna. Cosa ti deve dire un maestro spirituale autentico? Surrender unto Krishna. Abbandonati a Krishna. Chant Hare Krishna. Canta Hare Krishna. Render devotional service. Offri servizio devozionale. And everything will be all right. E tutto andrà bene. And everything becomes all right. E tutto va bene. Thank you all very much. All glories to Srila Prabhupada. Gaur Premanande. Arrivo! Does anybody have any question? Yes. Da anni c'erano due punti della Bhagavad Gita che mi hanno lasciato perplesso. 2 points of Bhagavad Gita make me perplexed. La Prabhupada alla fine del 12° capitolo, non sbaglio, e adesso leggendo anche il 13° al verso 20, dice che anche se un discepolo che ha fede in Krishna, nel maestro spirituale, non segue At the end of the 12th chapter and the 20th verse of the 13th chapter, Srila Prabhupada said that a devotee who has faith and performs devotional service ha fede in Krishna ed è in una comunità religiosa autentica, and he is in a authentic religious community e non riesce a seguire i principi regolatori, and he's not able to follow the 4 regulative principles, grazie alla misericordia del maestro spirituale fa comunque avanzamento spirituale. due to the mercy of the spiritual master, he nonetheless does spiritual advancement. Questa è una cosa che Anyway, don't depend upon that. Just you follow the 4 regulative principles. Non dipendere da questa affermazione, tu segui i principi regolatori. Prabhupada made the condition very clear. Chant 16 round and follow the 4 regulative principles. Prabhupada ha fatto questa affermazione chiara: canta 16 giri e segui i 4 principi regolatori. And then Prabhupada said he'll go back to Godhead. E torni a casa da Dio. Breaking the regulative principles, don't take a chance. Non prendere l'occasione per rompere i principi regolatori. Any other question? Yeah, you can say it. He can hear you. Like you mentioned how we find different kinds of gunas.
So when these devotees, same kind of service may be executed in a different manner by different devotees. Is it because they bring those kind of modes along with them? Menzionavi come ognuno è influenzato da una diversa un guna diverso, quindi anche nel nostro movimento vediamo che i devoti fanno servizio devozionale e lo fanno in modo diverso, quindi significa forse che portano all'interno del loro servizio il guna da cui sono influenzati? There are two considerations here. Is a spiritual life, devotional life, is to function according to the instruction of the spiritual master. Qui ci sono due considerazioni da fare. Vita spirituale significa agire sotto la guida del maestro spirituale. One doesn't himself decide how he is going to render the service. Uno non deve pensare lui come rendere servizio devozionale. If one renders service according to his own plan or own desire and offers the results to Krishna, that is karma yoga. Se uno agisce nel servizio devozionale in accordo alla propria volontà, quello è chiamato karma yoga. But bhakti or devotional service is rendering service according to the instruction of the spiritual Ma master. bhakti o servizio devozionale significa agire in accordo alle istruzioni del maestro spirituale. And the spiritual master knows how to engage one. E il maestro spirituale sa come impegnare un discepolo. Well, if somebody is in the mode of passion, okay, spiritual master engages him in service according to that. Se una persona si trova sotto l'influenza della passione, allora il maestro spirituale dice ok, ti impegno in questo tipo di servizio. Like for example, when Prabhupada saw that some devotees are in the mode of passion, Prabhupada sent them out and do this, do that. Go and open centers. Quando Prabhupada vedeva che un devoto era magari influenzato dalla passione, allora diceva vai a fare questo, vai a fare quello, vai a aprire un centro. But when Prabhupada saw that somebody is in the mode of goodness, Prabhupada said, okay, you translate books. Quando Prabhupada vedeva che qualcuno era sotto la virtù, diceva ok, adesso traduci i libri, Or work in BBT. lavora alla BBT. So this is how a bona fide spiritual master knows how to engage his disciples. In questo modo il maestro spirituale sa come impegnare i suoi discepoli. So that is the main consideration. Questa è la considerazione And principale. it can be the other way also. Ma può anche succedere nella parte in senso Like provided he is doing it with Krishna in the center, then it becomes devotional service. E allora lui sta facendo quell'azione con Krishna al centro e allora quello è servizio devozionale. Like as I mentioned, like that's the difference between karma yoga and suddha bhakti. Quindi, come dicevo, è la differenza tra karma yoga e shuddha bhakti. Somebody thinks that I want to make a lot of money. Qualcuno pensa voglio fare Or- tanti soldi, I want to build a big temple. o voglio costruire un grande tempio, I want to go and conquer the whole country. voglio conquistare l'intero paese. And this is, you see, like when he is thinking that I want to do this, but I want to do it for Krishna, meaning he's offering the results of his action to Krishna, that is karma yoga. Quando lui dice io voglio fare questo per Krishna e offro i risultati a Krishna, quello è karma yoga. Whereas when one acts according to the instruction of bona fide spiritual master, then it is devotion, pure Ma devotion. se uno agisce sotto le istruzioni del maestro spirituale, allora quello diventa servizio devozionale. He surrenders his own desires. Abbandona i suoi desideri, He wants to go and make a lot of money. vuole andare a fare un sacco di soldi. But the spiritual master says, you go to the kitchen and wash the pots. Il maestro spirituale gli dice vai in cucina e lava le pentole. See the difference? Vedi la differenza? Hare Krishna. Yes, you have a question at the back? In the same context, I was wondering if you can give us an example of how it would look like if a Kshatriya acts in Krishna consciousness, or a Vaishya acts in Krishna consciousness, or a Shudra acts in Krishna consciousness.
Can you give us an example, short example? Okay, Sempre good rimanendo point. in questo contesto, vorrei chiederti se puoi dare un esempio di come uno kshatriya, un vaishya, un shudra agiscono in coscienza di Krishna. Kshatriya acting in Krishna consciousness, Arjun. Right? Arjuna, uno kshatriya che agisce in coscienza di Krishna. He says, I don't want to fight. Lui dice io non voglio combattere. Krishna says, fight. Krishna dice combatti. Now Arjun says, Karishya Bachanam Tava. I will act according to your instruction. Arjuna dice ok, combatterò e agirò in secondo le sue istruzioni. So that is Kshatriya acting in Krishna consciousness. Quello è uno kshatriya che agisce in coscienza di Krishna. Vaishya acting in Krishna consciousness, Nanda Maharaj. Un vaishya che agisce in coscienza di Krishna, Nanda Maharaj. Vaishya's occupation, Krishi Goraksha Vanija. Agriculture, cow protection and trading. Le occupazioni di un vaishya sono l'agricoltura, la protezione della mucca e il commercio. And they're doing. E lo fanno. And in ignorance, I don't like, ignorance is, in order to be Krishna conscious, you have to come out of ignorance. E l'ignoranza, per essere nella coscienza di Krishna devi uscire dall'ignoranza. You can't remain in ignorance and be Krishna conscious. Non puoi rimanere nell'ignoranza e al tempo stesso essere cosciente di Krishna. So, but still there are Sudras, like as you said, how Sudra? Actually in Krishna consciousness, everyone is a Sudra. E tu dicevi di uno Shudra, in realtà tutti nella coscienza di Krishna sono Shudra, Meaning serving Krishna, che servono Krishna, serving the devotees, servono i devoti, serving the mission of the spiritual master. servono la missione del maestro spirituale. So in spiritual platform, in devotional service, Sudra's position is the highest. Quindi nella piattaforma spirituale, la coscienza di Krishna, la piattaforma dello Shudra è la più elevata. Yeah. To become the humble servant of the servant of the servant. Diventare l'umile servitore del servitore del servitore. But that's not in ignorance. That's in pure goodness. Ma quella non si tratta di ignoranza, ma è pura virtù. So our business is actually to become Shudras, transcendental Sudras. Quindi quello che dobbiamo fare è di diventare Shudra trascendentali. Any other? Yes? Qualche volta parlando con i devoti dico, sai, io sono Sudra. I devoti dicono, ma no, siamo tutti Sudra. In Kali Yuga, Kalo Sudra Sambhava. Sometimes speaking with devotees, I tell them I'm a Shudra, and they say, no, don't worry, we are all Shudras, Kalo Shudra Sambhava. Yeah. But that is ordinary Sudra. But in ISKCON, they're transcendental Sudras. Quindi quello è Shudra ordinario, e l'ISKCON è trascendentale. Però ascoltando una lezione di Madhuseva Prabhu, no, lui dice che sì, siamo tutti Sudra, però c'è un devoto che ha un'attitudine da leader, un altro devoto che ha un'attitudine un po' più da kshatriya, un altro devoto che ha, come diceva Maharaj prima, un altro devoto che ha un'attitudine più da vaishya. Infatti al villaggio abbiamo dei devoti vaishya, no? Allora però alla fine io dico, io non ho tutte queste attitudini vaishya, io sento che ho un'attitudine più da sudra. Che succede? Hearing a lecture from Madhusavita Prabhu, he was saying that we are all Shudras, but we nonetheless have tendencies like leader or Vaishya or anything. So, but for myself, I see that I have the tendency of Shudra. So, what to do? Okay. So that What Madhusavita Prabhu actually said, that in ISKCON, they are Sudra Brahmana, Sudra Kshatriya, Sudra Vaishya and Sudra Sudra. quello che diceva Madhusavita Prabhu è che in Kali Yuga siamo Shudra Brahmana,
o Shudra Vaishya, Shudra Kshatriya, Shudra Shudra. Thank you. Yes. Go ahead. Krishna Gurmas, you mentioned that a bona fide spiritual master makes his disciples surrender to Krishna. And in this respect, I have a question that sometimes we hear preachers speaking about Vedic culture and Vedic rules and regulations, and they demand people to surrender to all specific details of Vedic culture. Menzionavi come il maestro spirituale impegna tutti nella coscienza di Krishna e mi chiedevo, alle volte ci sono dei predicatori che parlano alle persone della filosofia che abbiamo e dicono alle persone di abbandonare tutto e di abbandonarsi alla coscienza di Krishna. And my question is, because sometimes I don't hear these points in Prabhupada's books, do we have to, I mean, we maybe should try to follow, but is it always conducive? Give an example of what you're talking about. Dai un esempio. Like, for example, in Vedic culture, women and men are very much separate. So Per that we esempio, have nella to, cultura vedica gli uomini e le donne sono separati. so and then we should follow this very rigidly, that we don't speak to women if it's not our wife. E quindi dovremmo seguire questo molto strettamente, che magari non le parliamo con le donne? Well, like we can see that with time, the world situation changes, the social situation changes. Possiamo vedere che col passare del tempo la situazione del mondo cambia. In the Vedic time, the women never come out of the house. Ai tempi vedici le donne non uscivano mai di casa. But today, women are everywhere. Oggigiorno le donne sono ovunque. Therefore, Prabhupada saw, I'll just get Prabhupada's point of view. Like, Prabhupada was very practical. Srila Prabhupada era molto pratico. Prabhupada himself said, like, I came to America where boys and girls are striding side by side. And if I separate them, then it will be artificial. Io sono venuto in America, diceva Srila Prabhupada, dove uomini e donne si mischiano senza ritegno, quindi Therefore, in ISKCON, men and women are serving side by side. quindi ho dovuto fare questo arrangiamento e nell'ISKCON uomini e donne servono una accanto all'altra. So, like, but at the same time, the Vedic principle, that is, women shouldn't be seen as an object of sense gratification. Ma al tempo stesso la visione che danno i Veda, che la donna venga vista come un oggetto di gratificazione dei Rather, sensi. they should be respected as mothers. No, questo non deve succedere, devono So- essere viste come madri. We take that aspect of the Vedic culture, Noi prendiamo quell'aspetto della cultura but we vedica, function according to the present social system ma condition. agiamo in accordo alla presente condizione sociale. And yeah, I mean, world situation is changing and we have to act accordingly. In Vedic time, no one will use microphone, never heard of microphone. Ai tempi vedici nessuno aveva mai sentito And parlare if di you un go to the microfono. Strict Vedic consideration, Indians, sadhus or spiritual personalities are not supposed to go out of India at all. E se vai proprio alle regole più strette, più rigide, vediamo che i sadhu non dovrebbero lasciare l'India. Going across the ocean was unheard of. Attraversare l'oceano era fuori da ogni discussione. But today, world has changed. Oggi il mondo è cambiato. And accordingly, ISKCON is functioning. E l'ISKCON funziona in accordo a come cambia il mondo. So the thing is that, like, again,
a bona fide spiritual master knows how to engage everyone. Il fatto è che un maestro spirituale autentico sa come impegnare ognuno. And that's what Prabhupada did. E questo è ciò che ha fatto Prabhupada. Now if somebody says, let's go back to the Vedic time, the women should stay at home and never come out. Allora se uno dice ok, torniamo ai tempi vedici e la donna deve stare in casa e mai uscire, Then some Orthodox Indian may join ISKCON, but the rest of the world won't. allora qualche indiano ortodosso potrebbe unirsi all'ISKCON, ma il resto del mondo no. Like even from Prabhupada's time, things have changed. Like during Prabhupada's time, we could never think of a woman GBC. Ma anche rispetto a come era ai tempi di Prabhupada sono cambiate le cose. Ai tempi di Prabhupada mai si poteva pensare a una donna che prendeva il ruolo di GBC. Woman temple president, Una donna presidente del tempio, woman Sankirtan leader. leader del Sankirtan. I remember like how things were. Women were not even leading kirtan those days. In quei giorni le donne neanche conducevano i kirtan. And it was, I'm talking about in late 80s. Ti parlo degli anni 80, fine anni 80. I was involved in Holland, Ero impegnato in Olanda. and so one day the devotees went out on a Sankirtan, on a Harinam. Un giorno i devoti sono usciti in Harinam, in strada. And some girls went, but they couldn't find that team of devotees. So they were there, 4 or 5 of them. So what did they do? They led a kirtan, Harinam, on their own. E alcune devote sono uscite ma non riuscivano a trovare l'altro gruppo del kirtan, allora hanno iniziato loro a condurre un kirtan. And it was one of the unusual things. Era You una know, cosa that the inusuale women led their women's Sankirtan party, I mean rather Harinam party. che delle donne conducevano il loro gruppo di Harinam. I remember in 77, Prabhupada was in Vrindavan, and I was staying in the guest house in Vrindavan. Mi ricordo nel 77 Srila Prabhupada era a Vrindavana, io ero nella guest house. And one day I heard some Mataji's devotees are leading a kirtan from downstairs. I mean, they were staying in their room and they're having the kirtan. Un giorno ho sentito una Mataji che al piano di sotto conduceva un kirtan e loro stavano al piano di sotto, quindi erano nelle loro camere e stavano facendo un kirtan. And I was thinking, oh, they sing so well. E io pensavo, oh, come canta bene, Because those days, women didn't sing in the kirtan. perché in quei giorni le donne non cantavano nei kirtan. But you know, with time, things are changing and we are accepting those changes. Ma col tempo le cose cambiano e noi accettiamo questi cambiamenti. I just have one more small question. The other day you sang, Oh, that reminds me of another thing, another incident. Questo mi One ricorda- day, Prabhupada's sister came to Vrindavan In un altro episodio la sorella di Prabhupada un giorno è venuta a Vrindavan and she wanted to sing a bhajan for Prabhupada. e voleva cantare per Prabhupada un bhajan. So she sang very nicely. E cantò molto bene. So we were just saying, oh, she sings so nice. E noi dicevamo, wow, come canta bene. Prabhupada said, all women sing nicely. They have a sweet voice. E Prabhupada ha risposto, tutte le donne cantano bene. Hanno una voce dolce. very much the other day you spoke about Sharanagati, you sang the song Bhaktivinoda Thakur, and two of those aspects are accepting everything which is favorable for pure devotional service and reject. So how can we decide, because then some people say, yeah, this would be favorable, you have to follow this and it is favorable for pure devotional service, but
how can we decide that it's actually disturbing also the social? Well, there are two considerations. L'altro giorno cantavi la canzone Sharanagati e ci sono due aspetti dell'abbandono che sono accettare tutto ciò che è favorevole e rifiutare tutto ciò che è sfavorevole. Come possiamo capire se una cosa è veramente favorevole? Alle volte magari uno ci dice questo è favorevole e quest'altro no. Two considerations, as I said, the first thing is, let your spiritual master or other senior devotees decide. Ci sono due considerazioni. La prima è lascia che il maestro spirituale o devoti anziani decidano. And second consideration is, use your intelligence. La seconda è utilizza la tua intelligenza. You may think that something is favorable, but like if it's going to create disturbance, then don't consider that to be favorable. Potresti pensare che qualcosa sia favorevole, ma se quello crea disturbo, allora non è favorevole. Say, for example, you may think that in the middle of the night to chant Hare Krishna Mahamantra very loudly is very favorable to Krishna consciousness. Per esempio, potresti pensare che cantare Hare Krishna nel bel mezzo della notte ad alta voce sia una cosa favorevole. But when you consider that he's going to wake up all other devotees, then it may not be a favorable Ma se situation. consideri che questo sveglierà tutti gli altri devoti, allora comprendi che non è una cosa favorevole. Thank you. Hare Krishna. Yes, there is a question there. Can I ask a question out of today's context? Is it possible? Let me hear. Okay. So I was wondering, I read a few books, not too many, but there is a lot of stress on being a brahmachari. And I was looking at the larger picture. And I was thinking, if all intelligent men take up to brahmacharya, who are the girls going to get married? That's no, that's not the question. The question is, will it not create an imbalance in the demographics of the society? Well, and the second part of the question is... let me first answer the first question. Okay. Can I translate? Yeah, please. Yeah. Ho letto alcuni libri in cui veniva detto che tutti dovrebbero diventare brahmachari, gli uomini, e quindi mi chiedo, se tutti diventano brahmachari, le donne come fanno a sposarsi, e quindi ci sarebbe uno squilibrio nella società. So the first aspect of the answer is, Prabhupada said, I have a problem that I haven't been able to solve. La prima parte è da considerare che Prabhupada ha detto, io ho un problema che non riesco a risolvere. I want all my boys to be brahmacharis, Vorrei che tutti i miei ragazzi fossero brahmachari and I want all my girls to get married. e vorrei che tutte le ragazze fossero sposate. So that's the first aspect of the answer to that Questo è il question. primo aspetto della risposta. And from my own experience, I can tell you, don't worry about that. There'll be plenty of brahmacharis who will want to get married. E dalla mia esperienza personale posso dirti con sicurezza di non preoccuparti, perché ci saranno sempre tanti brahmachari che vogliono sposarsi. Okay, what's your second part? If you Okay. The second part is again the same context, but I was thinking, what about the progeny? Because what about? about the children. So, for example, if all intelligent men are brahmachari and they I decide, told you, all intelligent men won't remain brahmachari. okay, most of them, for example, if I take your example, an intelligent person like you, if they don't have children, the DNA, your intelligent DNA is not getting forward. Is not. So
So the next generation. Don't worry. I have plenty of children. Ramata ci chiedeva, sempre nello stesso contesto, se almeno la maggior parte dei brahmachari rimangono tali, allora il DNA che non si svilupperebbe nei loro figli. E Maharaj ha risposto: non ti preoccupare, io ho un sacco di figli. And I can tell you, that's the real intelligent thing to do. Have a lot of children without getting married. E ti dirò che questa è la cosa intelligente da fare, avere tanti bambini senza sposare. Okay. Maybe we can have a little kirtan. Possiamo fare un kirtan? His Holiness Bhakti Charu Maharaj ki jai! I'd like to put another one here. He has one. It's better to have it without. Yeah? ज़्यादा ऊंचा हो Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nittai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol.